In tanti mi state taggando sotto questo video. Squishy con pellicola e slime? Proviamolo! Raga, confido in voi a far esplodere questo video. Tutto ciò che dobbiamo fare è stendere un pezzo di pellicola e metterci dentro un po' di slime. Io l'ho modellato a forma di palla, già così sono più facilitata con la chiusura della pellicola. Successivamente dobbiamo chiuderla, quindi prendiamo i 4 lati della pellicola e li giriamo come vi sto mostrando io. Infine tagliamo la pellicola in eccesso e applichiamo dello scotch sulla parte del nodo. Raga, è fantastico! Provate anche voi a crearlo a casa, perché è davvero facile realizzarlo. Mi raccomando, se lo replicate taggatemi nel video. Comunque ha la consistenza di una stress ball, questo c'è da dirlo. Fatemi sapere nei commenti che cosa ne pensate.